Veneca Duluc, Veneca, Veneca, muoviti. No, non ci vengo. Veneca, Gustav, muoviti, Veneca. Non ci vengo. È un ordine, Veneca. Mamma mia, mi pare male. Veneca, disse. Non l'hai tanto coraggio, sa. Veneca. Tanto coraggio non l'hai. Veneca. A buttaste a bretellina, a buttaste. A bretella che mi darasti un tuo ciuma, a buttaste. E tu che buttai, cai, guarda che c'è, guarda che bretelluna che ti buttai, guarda. Ti piace? E chi sa tu mi chiama bratella, mi chiama. E come vuoi chiamare? Umbrello vuoi chiamare? Sei una bretella, come chiama? A bretella chi sta? Chi sta è a bretella, chi sta? A differenza certo che c'è. E allora ora fa una cosa, c'è domanda scusa. A tutti i nostri follomani e a tutti i pendolari che hanno passato da bratellina, chiedi scusa. Ma io potevo mai pensare che a mia. Ma segui una alla lettera, io non sogno così preciso. Io quando a Caccaduro ci dico ammenziono, non è che te ne ammenziono alle 12, alle 11, l'11 e mezza, i 12, 12 e mezza, pure l'1 e mezza e 2 si fanno fare. Non pensavo che mi pigliavano alla lettera, che facevano a bretellina come a chi ne chiude darà. E invece, a finisci. Comunque, io vi chiedo scusa. Ma tu non hai immaginato queste accuse, una bretella più grande, una volta su mare, io non credia che ti facevo precisa come chi ti aveva fatto io. Però, Rosina passò su questa bretella, io coraggio l'abbi. Ma guarda papà, non ci passo più, perché vista che sta che è bella grande. E io resto con questa piccita. Ciao, ciao, mi saluto e scusatemi. Ecco, naturalmente, scusatemi.